Supplichiamo Dio Padre, sorgente di ogni santità, perché con l'esempio e l'aiuto dei santi ci conceda di vivere in conformità con il nostro battesimo. Diciamo insieme, rendici santi, Signore, perché Tu sei santo. Padre Santo, Tu vuoi che ci chiamiamo e siamo realmente Tuoi figli. Fa che la Chiesa Ti glorifichi su tutta la terra con la luce della Sua santità. Padre Santo, che ci inviti a camminare in maniera degna della nostra vocazione, per piacere a Te in ogni cosa, fa che portiamo frutti abbondanti di opere buone. Padre Santo, che ci hai riconciliati in Cristo, custodisci quanti credono nel Tuo nome, perché formino una cosa sola con Te. Padre Santo, che ci vuoi commensali al banchetto del cielo, donaci di crescere nella carità alla mensa del pane vivo disceso dal cielo. Padre Santo, ammetti i nostri fratelli defunti alla contemplazione del Tuo volto. Rendi anche noi degni della Tua gloria. Padre Nostro Padre Santo, ammetti i nostri fratelli. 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 Grazie a tutti.